Guardate che bello che è. Piana nubi. Ed ecco il castello, l'imponente castello. È pazzesco vederlo chiuso in mezzo a quei due roccioni, fa impressione. Prima come hanno fatto a costruirlo non lo so. È stupendo, bello bello bello. Forse un po' meno stupendo è il fatto che per arrivare lassù dobbiamo fare tutto questo giro. Ci vuole ancora pazienza, nubi. Dai, piano piano ci arriviamo, eh? Cosa dici? Sei d'accordo? Lo vedi che puoi andare giù di lì? Stai fermo, ok? Aspetta. Guarda che bel posto. Il piede. Che bel posto che c'è. Molto selvaggio. Faccio uno strappetto. Ecco, qui sulla destra, vieni Nubi, passiamo di qua. C'è un'area di sosta. E cacchio Nubi. Là ci sono i tavolini. Ci fermiamo 10 minuti, quindi tanto riprendiamo un po' il fiato, sia io che il cane. A Nubi vuoi bere? Ma vuoi l'acqua piccino? Sì, ti vedo, ecco vuoi l'acqua. Ma vuoi l'acqua? Hai sete? Sì. Hai sete piccino? Aspetta, A pochi minuti dall'area di sosta arriviamo in questo punto dove c'è tutto il vallone ed è la vegetazione rupestre. Sentiero dei Castellani, posteggio punto ristoro a sinistra. C'è il posteggio del cavallo, dell'aquila. Dritto si va al Castello della Pietra. Piano, Ciccio? Ci siamo. Dai, Anubi, vai. Eccolo lì. Dai che siamo arrivati. Dopo una lunga e penosa malattia siamo arrivati in fondo. Bella passeggiata, dai. Che tranquillità. Ho trovato un ragazzo ora da quando sono partito, che lui ha fatto il tragitto opposto al mio. Fortunatamente qua c'è questa ringhiera, perché altrimenti, ragazzi, qui se vai giù diventa, fai parte dell'agglomerato poi, non esageratamente grosso, però visto di qua sotto per la prima volta fa il suo effetto. Ora quanto vedo è cambiata la segnaletica dalla croce gialla bisogna seguire il pallino giallo, perché invece di tornare indietro e rifare tutto il percorso prendiamo questa scalinata
che nel giro di 20-30 minuti ci conduce sulla strada principale dove passano le macchine, e poi di lì andiamo a Torri a prendere la nostra auto. Diciamo che chi non vuole camminare molto percorre questa strada qua, fa la scalinata, certo una scalinata in salita, ma vedo che i gradini non sono alti, sono molto piani, bassi, perciò non è estremamente faticosa. Chi invece preferisce farsi un'escursione come abbiamo fatto noi stamattina, logicamente è più bello passare nei boschi, che ti porta poi allo spettacolo finale, che è questo, Santa Polenta. Bellini è assurdo vedere un castello costruito in mezzo a due roccioni così. Certamente che a quei tempi avevano meno mezzi, però forse avevano più intelligenza, perché chi è che poteva espugnare una fortezza di questo tipo? Beh, ci volevano gli aerei del giorno d'oggi, perché qui da terra sei fregato, eh? Guardate che bella valle che c'è, quanto bel verde. Ora piano piano andiamo giù e ce ne torniamo alla macchina. Ed eccoci sulla scalinata. Oltretutto c'è la ringhiera tutta riparata, perciò non si rischia neanche di cadere. Sono tutti gradoni scavati nella roccia. Qui arriviamo sulla strada principale, sulla provinciale, e poi ci sono più o meno 2,5 km circa per arrivare dove abbiamo lasciato l'auto. Ridiamo un'ultima occhiata, penso che verrò a vederlo, poi a visitarlo, perché credo che meriti. Pensate un po', uno di quei ponti in corda che si vede nei film d'avventura, a Nubia lì che mi aspetta, chissà cosa pensa, dirà beh, ma sei sempre dietro con quel cellulare. Andiamo piccino. E qua c'è un qualcosa, una costruzione, andiamo a vedere un po' se c'è qualche indicazione per sapere di cosa si tratta. E qua forse c'è un po' il baretto, forse, che si vede dalla strada. Questo significa allora che siamo praticamente arrivati. Guardiamo un attimo. Mangiato bene, dottore? Eccoci arrivati. Però abbiamo fatto presto, allora è molto meno di 20 minuti, mezz'ora. Ed ecco l'ingresso che si vede dalla strada quando si passa con la macchina. E sì, è molto, andando su dalla scalinata di qua è molto più breve, è tutta in salita, però dico 20 minuti di salita, anche non estremamente ripida, non è nulla. Va bene, ora siamo arrivati sulla strada principale, ritorniamo alla macchina, a dopo. Ed eccoci dopo una mezz'oretta più o meno arrivare verso Bobbia, che vediamo il paese là sulla destra. Qui sulla sinistra c'è località Torre con la stradina che va su in salita. Ok ragazzi, io vi saluto,
Spero che il video vi sia piaciuto. Come sempre sono video così a livello amatoriale, per divertimento, per passare il tempo, ma a volte se si riesce a passare il tempo rendendosi utili agli altri, la soddisfazione è doppia. Io ora entro in un bar perché ho finito l'acqua e ho bisogno di riempire le gobbe come i cammelli e poi me ne vado giù a casa a Genova. Io vi saluto e alla prossima occasione. Ciao ciao!